Preghiera della sera Feriti dal peccato d'origine, ci lasciamo spesso travolgere dall'egoismo e dall'orgoglio e non sappiamo far trionfare il bene sul male. Ricolmaci allora del tuo spirito e fa che costruiamo durante la nostra vita terrena la nostra vita eterna, insieme con te, in paradiso, per tutti i secoli dei secoli. Amen